Vieni un po' più in qua, a fare un saluto, al mondo, al mondo intero, siamo due campioni olimpici, ma veramente? È vero? Vieni un po' più in qua, a fare un saluto, al mondo, al mondo intero, siamo due campioni olimpici, ma veramente? È vero? Vieni un po' più in qua, a fare un saluto, al mondo, al mondo intero, siamo due campioni olimpici, ma veramente? È vero? Vieni un po' più in qua, a fare un saluto, al mondo, al mondo intero, siamo due campioni olimpici, ma veramente? È vero? Vieni un po' più in qua, a fare un saluto, al mondo, al mondo intero, siamo due campioni